Sì ma avvicinati più che puoi Incliniamo ancora un po' Ecco così, così, perfetto Minchia, me l'ho visto Cocane Mike Di brutto Ci è piaciuto Ma domani le 20 si impegna molto con questo video Minchia, bello questo Cazzo Adesso è gasatissimo, fa tre giri Ci piace, alza un po' la tavola Ciabbi Board style Adesso cancello il video per sbaglio